Eccomi, sto arrivando! Yuhu! Sì, che bello! Yuhu! Fresh, quando finisce il tuo programma? Ma non dovrebbe mancare molto. Ah, va bene. Dopo, cosa dite se andiamo a fare una passeggiata? Oh sì, infatti stavo guardando che è una bellissima giornata fuori. Io ci sto. Ah, bene. Dunque. Ma portiamo anche le lolline? Beh certo, dove le dobbiamo lasciare? Vabbè, le possiamo lasciare anche con gli uomini, no? No, non mi fido, è sempre meglio se ce le portiamo dietro. Sai gli uomini come sono? Sono così disattenti. Sì, è vero, hai ragione. Ma a proposito delle lolline, abbiamo lasciato Diva da sola con loro. Sarà ora di andare a vedere che cosa fanno, che cosa dite? Oh sì, forse hai ragione. Dai, andiamo. Io vi aspetto qui, guardo un attimo la fine del mio programma. Sì, va bene. Dai, vieni, andiamo a vedere che cosa stanno combinando. Ehi, lolline, come state? Che cosa state facendo? Stiamo giocando con la palla. Yuhu! Io la do a te, tu la dai a me. È super divertente. Ah, bene. Diva, tutto a posto? Sono state brave? Sì, sono bravissime. Sono proprio degli amori. Ah, bene, vuol dire che le abbiamo educate bene queste lolline. Avete voglia di giocare ancora un po' o volete venire fuori? No, vogliamo giocare, noi giochiamo a palla, è super divertente. Yuhu, tieni, prendila. Oh no, l'abbiamo mancata. Yuhu. Va bene, allora niente, dai, ritorniamo un attimo di là. Diva, vuoi il cambio? Ma sì, ti ringrazio. Ok, allora sei libera, ora tocca a me badare a questi mostricciatoli. Ehi, ma noi non siamo dei mostricciatoli, perché ci hai chiamato così? Sì, noi siamo brave, siamo delle brave lolline. Dai, che scherzavo. Va bene, allora noi andiamo un attimo di là e vi lasciamo da soli. Divertitevi e fate la brava, mi raccomando, e non fate arrabbiare Max Wog. No, saremo brave. Sono state brave? Sì, sono state bravissime. Vabbè, però vogliono rimanere ancora un po' a giocare. Oh no, noi che volevamo andare a fare la passeggiata fuori. Vabbè, ma tanto io ancora stavo guardando il mio programma alla televisione, quindi mi va bene così. Allora noi facciamo le chiacchiere. Ti va di bere qualcosa? Ah sì, è un'ottima idea. Aspetta che vado a prendere io qualcosa. Ecco Diva, tieni, questo è il tuo. Ah, grazie mille. Beh, di niente, figurati. Che bella giornata. Dai lilline che gioco anche io con voi. Yuhu! Wow, che bello! Yuhu! Oh, non vi preoccupate, dai, andate avanti. È solo un pallone. Yuhu! Oh, basta, io non voglio più giocare a questo gioco. E che cosa vorresti fare, tesoro? Io lo so, vorrei andare a giocare con la sabbia del mare. La sabbia del mare? Ma non ce l'abbiamo noi la sabbia del mare. Come no? Io mi ricordo che qui c'era un gioco che si chiamava la Kinetic Sand. Ah sì? Aspetta che vado a chiedere a Fancy. Forse lei lo sa. Alla fine è casa sua. Fancy, scusami, le lilline vorrebbero giocare con, mi hanno detto, la Kinetic Sand? Ah sì, è una sabbia un po' particolare. Ah ecco, vorrebbero giocare con quella. Va bene, dai, te la vado a prendere. Ecco, guarda, questo è proprio il posto in cui giocano con la sabbia magica. Adesso la metto subito. Vedrai, è super divertente. Eccola qua. Mettiamo ancora un po' perché sono tante. Ecco fatto. Oh, adesso le possiamo chiamare. Wow, ma è fantastico. Le vado a chiamare. Ehi, lilline, dai, venite un po' qui, c'è una sorpresa per voi, c'è un gioco nuovo. Quasi ci gioco anch'io, che morbido. Arriviamo. Oh, sì, la Kinetic Sand, che bello. Fai vedere. Ma che cos'è? Ma è così morbido, mi piace. Oh, che bello. Hai visto Lily Rock come divertente? Sì, mi piace. Eccomi, sto arrivando. Yuhu!
bene bambine, divertitevi, noi siamo di là a giocare, mi raccomando fate le brave. Sì, sì, faremo le brave. Ok, a più tardi. Oh, wow, fantastico! Yuhu! Che bello, guardate, ci possiamo anche nascondere. È troppo divertente. Oh, un'idea, dopo facciamo lo scherzo alle mamme? Ci nascondiamo? Sì, sì, ci sto, anche io. Per adesso giochiamo con questa sabbia. È meravigliosa, è soffice come la neve, mi piace tantissimo. Che bello, che bello. È super divertente. Ah, tutto questo mi ha fatto venire una sete. Ah, adesso credo proprio che berrò. Ah, ci voleva proprio, che bello. Sì, bevo anche io. Ah, che bello. Ah, ci voleva proprio un bel biberone. Ehi ragazze, che cosa dite? Andiamo a farci sta passeggiata? Le lulline che cosa fanno? Beh, le lulline si stanno divertendo nella sabbia, però dai, è passata una mezz'oretta, possiamo andare a fare una passeggiata. Secondo me andrà bene anche a loro. Andiamo a vedere, dai, proviamo. Ok, io ho tanta voglia di fare la passeggiata. Andiamo a vedere le lulline. Eccole, stanno arrivando! Tutte sotto la sabbia! Yuhu! Sì, sì, che bello! Yuhu! Vi siete nascoste tutte, mi raccomando, non muovetevi! Ehi, lolline! Lolline? Ma? Ehi! E dove sono finite? Ma che strano! Ma dove sono finite le lolline? Ma le avevo lasciate qui? Lolline? Dove siete? Oh no, sono sparite! Oh, lolline, dove siete finite? Siamo qui! Qui dove? Qui sotto! Tarà! Sorpresa! Ci sono anche io! Ero qui, mamma, non mi hai visto! Ehi, ci sono anche io! Yuhu! Oh, lolline, ci avete fatto prendere paura! Bene, adesso cosa dite se andiamo a fare una bella passeggiata fuori? Ah, sì, andiamo! Sì, che bello! Bene, allora dai, uscite fuori, andiamo! Evviva, una bella passeggiata! Dai ragazze, usciamo! Abracadabra! Eccolo qua, un bel palloncino! Ragazze, che bello, come sono contenta, finalmente è arrivata la primavera. Ah sì, mi ero proprio stancata di questa pioggia, di questo freddo, finalmente un po' di sole, è tutto più bello, è tutto più colorato. Ah sì, anche io adoro la primavera. Ah, cosa potremmo fare di bello oggi, ragazze? Beh, non lo so, io andrei a fare una bella passeggiata sul mare. Oppure potremmo andare a fare un po' di shopping. Ma dai, con una bella giornata così andarsi a chiudere nei negozi è un peccato. Ciao ragazze, cosa state facendo? Stavamo parlando della primavera. Ah sì, avete visto che sole oggi? Che bello! Ah, e infatti ho messo la mia maglietta corta oggi, con le maniche corte, perché era un caldo. Ho interrotto qualcosa? No, stavamo pensando a che cosa fare di bello oggi. Oh già, io voterei per andare a giocare alle pozzanghere. Ma no dai, l'hai fatto tutto l'inverno, adesso che bello, facciamo un gioco un po' più interessante. Dunque, vediamo, potremo andare al fiume. Sì, è un'ottima idea. Ma come lo raggiungiamo il fiume? Non ci si arriva più, lo sapete. Ma possiamo volare, no? Sì, voi tre avete le ali, ma io non ce le ho. Ah, giusto, è vero, Peppa. Ah, giusto. Una di noi ti potrebbe portare sulle sue spalle. Ma no, è troppo pesante. Cioè, non che sei grassa, però non ce la faremo a prenderla sulle spalle. Oh sì, io poi dopo mi fate cadere. E allora come possiamo fare?
Beh, ma potete fare un incantesimo e fargli crescere le ali. Ah, no, io non lo conosco questo incantesimo. Tu lo conosci? Ma veramente ancora no. Oh no, uffa. E allora come possiamo fare? La tua maglietta mi ha dato un'ispirazione. La mia maglietta? Ah, già, hai messo la maglietta col palloncino. Sì, potremo gonfiarci un palloncino e farti volare. Ah, dici che potrebbe funzionare? Ma sì, ma è un'ottima idea. Cuffetta, te cosa dici? Che secondo me può funzionare. Allora, aspetta che faccio una magia e faccio apparire un palloncino da gonfiare. Dunque, abracadabra! Eccolo qua, un bel palloncino giallo. Tieni, Peppa, lo puoi gonfiare. Oh, ma dite che funzionerà? Dai, provaci. Ok, dunque. Oh, così va bene, professore. Sì, può bastare. Attenzione perché mi sa che stai prendendo il volo. Ah, è vero, sto volando. Yuhu! Ehi, Peppa, stai attenta. Peppa, dove stai andando? Peppa, attenta, Peppa. Oh, aiutatemi. Oh no, oh no, sono rimasta incastrata. Aiutatemi. Oh no, Peppa! Oh, non ti preoccupare, adesso tiriamo fuori da qui. Oh, ho paura, Oli, è alto qui. Oh, ragazza, aiutatemi. Eccomi. Dai, Oli, prendiamo Peppa. Oh, non fatemi cadere. Tranquilla. Oh, Gufetta, non lasciarmi, se no torno su. No, adesso non ti preoccupare, faccio l'incantesimo che faccio sparire quel palloncino. Abracadabra, che questo palloncino sparisca! Ecco, Peppa, non c'è più. Oh, Peppa, tutto a posto? Oh, mamma mia, è stato bellissimo stare sospesa per aria, ma che paura! Oh, Peppa, mi sa che per te è meglio se non ti facciamo volare. Quindi, ragazze, direi che dobbiamo cambiare gioco. Sì, mi sa che niente ali per Peppa. Dunque, io voterei per andare a fare la passeggiata al mare. Oh sì, io al mare ci posso andare con le mie gambe, quindi per me va benissimo il mare. Sì, ok, va bene anche per me. Ok, allora giudicato il mare. Via, si parte, ragazze!